Ciao everyone! Welcome back to my channel. So, kaning akong video nga short guys, ipakita na ko ninyo nga ang lapis di ay nga normal, magamit siya guys para sa mga cellphone. So, gikan ko ng hipos guys, nakakita ako og cellphone nga 10 years na ni siya guys. 10 years na ni siya. So, nakahinumdum ko nga mag-work di ay ang mo function di ay ang normal pencil sa iyahang screen. So, murag stylus pen ba? So, let's try guys. Atong suwayan ng usab. So, nag-off na ni siya guys. So, ako ang gi-charge og kadiyot. So, nag-on siya. So, naka-charge siya og 66%. So, i-try nato guys. Ako ipakita niyo ha. Oh, di ba? Oh, try natin ang games. Games. Games? Oh, di ba? Fish dam. Naka-amaze lang siya guys kay a normal pencil mo function sa screen diri sa cellphone. So kung naamoy mga cellphone diha guys nga mga daan or bag-o, i-try nyo ang normal pencil basin di ay mo work pod. I mean mo function pod. Visto amore? Mm. Visto il mio video? Cosa? Ora dovrei sentirmi meglio. Dimmi di più sul treno e su Bobby. Non so neanche se il treno era vero. Forse un giocattolo. No, era uno schizzo. Un disegno, una roba così. Tutto qui. Non altro. Mm. Credo che tua madre stesse scappando da qualcuno. O di ba guys? Non lo so ancora. Nag-ano siya? Non so ancora chi fosse tua madre. Rebecca Martin. Nakaka-amaze lang kasi a normal pencil Era un'altra. pwede siya gamitin pang ano dito. Cercava di allontanarsi da qualcosa. Non mi capita, va? Che di solito le cose mi vanno a ruba. Della cosa non mi frega un fico secco, chiaro? Allora perché farmi contattare da Lindsay? Ah, perché mi annoia. Ed ora mi annoio di nuovo. Lei adesso non mi stimola più. È troppo petulante. Davvero? L'udienza che ti aspetta ti annoia anche quella? Hai 17 anni. Il giudice non ti tratterà come un ragazzino. Il giudice può anche presentarsi in mutande a tribunale. Non me ne frega niente. Molto intelligente. O di ba guys? So ibalik natin. Sì. Va bene. Ciao. Vuoi sapere il nome di tua madre? Try natin Facebook. Oh, sana yung Facebook. Sarò sincera. Linda è stata la cosa peggiore che mi sia capitata. Ay, ano to? Non tanto cattiva, solo che non l'ho mai sopportata. Non importa come la rigiri. Di ba nakaka-amaze guys? It's a normal pencil pero nag-function sa dito sa screen. So thank you for watching guys. Bye-bye! Ma ne hai visto il mio video?